Ma che bella bambina, sembri proprio una principessa. Non ti arrabbiare troppo se ti alzano la gonna a scuola, sono cose da maschi. Comportati da femminuccia. Le signorine non alzano mai la voce. I capelli cortili hanno soli maschi. I videogiochi sono cose da maschi. Le cucine giocattolo sono da femmina. Stai zitta! Puttana! Non sei ancora fidanzata? Sei fidanzata? Di già? Ho saputo che fai i pompini al tuo ragazzo, troia. Dovresti essere contenta se ti guardano. Ovvio che ti molestano. Guarda come ti vesti. Vestita così sembri una suora. Non ti sembri volgare. Ma non è che sei ninfomane? Ma non è che sei frigida. Che c'hai le tue cose? Non parlarmi così davanti ai miei amici. Sei una bella puledra da domare. Balli così per provocarmi, c'è posto nel tuo culo. Devi essere più dolce e ubbidiente. Sei mia. Sei troppo intelligente. Che donna con le palle. Chissà con quel bel culo che carriera farai. Ho visto il suo curriculum, ma lo sa che lei ha proprio un bel faccino. Lei è troppo bella. A me serve una cozza intelligente. Oltre alla vista delle tue tette, hai altro da offrirlo? In ufficio tu sei stata classificata come più che chiavabile. Sei stressata perché hai bisogno di una bella scopata. Signorina, ci porterebbe un caffè? Non puoi andare al lavoro con quella gonna corta. Ti tra i colleghi. Perché ti vesti come un maschio? Perché ti vesti così sexy? Perché non ti vesti più sexy? Perché non ti copri un po'? Sei una figa di legno. A pari livello, preferiamo assumere un uomo. Scusa, ma ci sei solo tu? Non posso parlare con un uomo? Meglio mi dici uomini. Meglio i capi uomini. Domani incontro dal cliente. Mettiti bella scollata. Non vuoi avere figli? Sei una cattiva moglie. Sei una cattiva madre. Iniziano a venirti le rughe. Ritocchino? Hai fatto stirare mio figlio? Io non lavo i piatti in casa, si è chiaro. Che c'è per pranzo? Che c'è per cena? L'uomo è infedele per natura. La donna non può e non deve. Non metterti quella gonna se non ci sono io, cazzo. Scopi con tutti, puttana. Guarda cosa mi hai fatto fare. Ti amo, piccola. Per questo ti proteggo. Lasciami e ti ammasso. Ti ammasso. Grazie a tutti.